Oggi puntata di Viaggiando dedicata ad alcuni degli eventi più importanti in questo momento in programma a Padova e provincia. Ben trovati amici viaggiatori, sempre alla ricerca dei luoghi e degli eventi più belli vicini a casa nostra. Tutto questo e molto altro tra pochi istanti, subito dopo la sigla. Novecento privato, questo è il titolo di questa mostra in atto in questi giorni, ma che continuerà naturalmente anche nelle prossime settimane proprio in centro a Padova, in via Altinate, nel centro culturale San Gaetano. Ho il piacere per proporvi a tutti quanti voi questa esposizione, di avere proprio la curatrice assieme a me, la dottoressa Virginia Baradel, che è appunto la curatrice di questo Novecento privato. Cosa avete voluto rappresentare in questa esposizione? Sì, il titolo completo è Novecento italiano, con vista su Padova. Rappresenta l'arte della prima metà del secolo attraverso grandi artisti, da Boccioni a Sironi, a Funi, a Campigli, che non solo sono stati il meglio dell'arte italiana del Novecento, ma per qualche ragione hanno a che vedere con Padova. O per ragioni biografiche come Boccioni e Casorati, oppure perché sono stati invitati a Padova per lavoro, come è successo all'università alla fine degli anni 30 e nei primi anni 40, che per volontà del rettore Carlo Anti, importanti artisti appunto come Severini, Funi, Ferrazzi, Campigli, sono arrivati in questa città e vi hanno abitato per un certo periodo per affrescare le sale dell'università. Tuttavia c'è un precedente molto importante che risale ai primissimi anni del Novecento e riguarda un personaggio, un grande artista che allora viveva a Venezia, anche se era vissuto anche a Padova, e si chiamava Cesare Laurenti. Era uno dei massimi artisti veneziani di quel periodo, era anche una presenza costante alle prime biennali, che venne invitato dall'amministrazione cittadina ad affrescare, decorare, perché allora si usava veramente pensare a tutto, dai ferri battuti alle ceramiche agli affreschi appunto, per decorare, dicevamo, un ristorante annesso all'Albergo Storione che era considerato da tutti il fiore all'occhiello della città ed era effettivamente una perla della Padova moderna ed era un capolavoro Liberty. Era veramente un ristorante, un albergo che richiamava i grandi ristoranti o comunque affreschi integrati delle grandi capitali europee, cioè come Parigi, come Monaco. Cesare Laurenti immaginò di affrescare e di far abitare quello spazio da 11 danzatrici, che qui dietro abbiamo i bozzetti preparatori, che avrebbero dovuto danzare passandosi di mano un fregio e un velo, volteggiando nell'aria dentro a degli archi, a delle archeggiature con delle grandi fronde di melograno che ricoprivano tutto il soffitto. E dunque una specie di grande giardino che trasfigurava questa sala di ristorante, così come avveniva nel Rinascimento, non si inventa mai niente poi alla fine, però con la grazia Liberty, con la grazia, la leggiadria e la sensualità del nuovo stile che dominava in Europa.
Dottoressa Baradari, stiamo vedendo un quadro che diciamo lo vediamo un po' in anteprima nazionale e mondiale, perché lo si vedeva sempre e solo in bianco e nero, però vogliamo rappresentare anche un passaggio significativo per quanto riguarda la costruzione di come è stata allestita questa mostra. Sì, certo. Forse non tutti sanno che il grande Umberto Boccioni visse a Padova. Visse da bambino, da adolescente, poi si trasferì col padre a Roma, dove divenne allievo di Balla con Severini, ma tornava continuamente a Padova e si fermava per lunghi mesi perché la madre, a cui era legatissimo, e la sorella vivevano a Padova, e qui si esercitava e anche era presente a delle mostre locali, esponeva i suoi quadri. Allora si usava nei negozi di arredamento. E in quegli anni, appunto siamo nel 1904, anche perché era più libero dal controllo del maestro divisionista Balla, si produsse in questo ritratto della sorella. Siamo veramente agli inizi della carriera di Boccioni, la formazione giovanile, e raffigura la sorella che viene colta proprio in un istante, un'istantanea, mentre alza la testa e socchiude la bocca, forse per parlare o forse perché colta dalla sorpresa di questo sguardo del fratello. Però non è un'istantanea, è una pittura, è un quadro. Quindi lui interpreta quest'attimo, questo momento, e lo fa con una straordinaria libertà di pennellata, di colore, di andamento proprio del ductus pittorico. E se notate bene, a parte la bellezza di questa figura colta di sorpresa, guardate lo sguardo, gli occhi, ma vedete sullo sfondo c'è un quadro, probabilmente rappresenta la madre. C'è un altro quadro con un covone e una finestra, quindi lui ambienta proprio questo ritratto della sorella, che forse stava leggendo, stava cucendo, in un ambiente familiare che arricchisce di soluzioni, e qui si capisce subito la zampata del grande artista. Boccioni non è un grande pittore come Balla per esempio, è un grande artista perché comprende delle cose, sperimenta. E infatti non è a caso che sia il padre del futurismo, il vero padre del futurismo in pittura e scultura. Riesce a sperimentare una quantità di intuizioni che trasformano ogni suo quadro, anche giovanile, in un capolavoro di intensità, di novità e di comunicazione. It's times like these, time again. It's times like these you learn to live again. It's times like these you give and give again. It's times like these you learn to love again. It's times like... Con le opere di Ubaldo Oppi cambiamo completamente tratto ed entriamo in una nuova sala. Sì, abbiamo appena lasciato la sala del grande rinnovamento dei primi del Novecento, non solo con Boccioni, Casorati e Ugo Valeri, ma anche con la grande stagione del rinnovamento veneziano, con gli artisti giovani ospitati a Capesaro che rinnovano completamente il linguaggio veneziano, e guardando la secessione di Monaco e la secessione di Vienna, come appunto Volferrari, Moggiolli, Gino Rossi. Abbiamo dei Gino Rossi molto importanti. E poi però cosa succede? Succede che c'è la guerra, ed è veramente un dramma spaventoso alla quale poi alla guerra partecipano molti artisti, e quindi hanno vissuto di persona il dramma, la tragedia della guerra, per cui è come se di colpo cessassero le sperimentazioni. Gli artisti non hanno più voglia di invenzioni, di trasgressioni, e rientrano invece in una dimensione più misurata, e infatti è il famoso ritorno all'ordine.
dal 19 in poi noi assistiamo a un fenomeno di ritorno al classicismo, alla figurazione, a un senso dell'equilibrio, e quindi a partire appunto dal 19 per tutti gli anni 20 e 30 noi avremo la stagione del Novecento, cosiddetto Novecento. Il primo gruppo è inventato da Margherita Sarfatti, l'amante del Duce, grande e fine intellettuale, critico d'arte, che riunisce intorno a sé alcuni artisti, tra cui appunto Oppi, che abbiamo alle nostre spalle, ma anche il grande Sironi, Funi, Marussig, e incomincia a immaginare un movimento artistico basato sulla classicità, sulla romanità, su questo senso etico dell'ordine e della misura, e quindi di una bellezza classica, che avrebbe dovuto sposare la modernità e accompagnare l'ascesa del fascismo, rappresentarne un po' gli ideali. E quindi a partire dagli anni 20 si forma questo gruppo, che sarà prima Novecento, poi Novecento italiano, e che raccoglierà tutti gli artisti che riproporranno la figurazione. Bisognerebbe stare ore e ore, però purtroppo i tempi televisivi sono sempre molto ristretti. Diamo alcune coordinate ai nostri telespettatori per quanto riguarda questa mostra, quando è aperta, fino a quanto è la durata. Dura sino all'8 gennaio, è aperta dalle 10 della mattina alle 7 di sera, escluso il lunedì. Ha un biglietto dal costo piuttosto basso, sono 4 euro, più se poi uno ha degli sconti particolari, delle tessere, 2 euro, perché la volontà è proprio quella di offrire al visitatore un piccolo compendio di storia dell'arte del Novecento, fortemente collegato alla città di Padova, con delle spieghe didattiche molto abbondanti, e quindi è proprio in fondo una specie di servizio anche che si offre al visitatore per la conoscenza dell'arte più importante della prima metà del Novecento. Voglio ricordare che ci troviamo proprio nella centralissima Padova, nel centro culturale San Gaetano. Per noi è arrivato il momento della nostra prima interruzione pubblicitaria, ci vediamo tra pochissimo per proseguire la scoperta degli eventi in questo periodo a Padova. Tra pochissimo vi aspetto. Seconda parte di Viaggiando Viaggiando, ben trovati a tutti i nostri amici viaggiatori, sempre dal centro di Padova, siamo precisamente a Palazzo della Ragione, per provare quest'oggi delle suggestioni molto particolari. Ho il piacere di avere qui vicino a me l'architetto Giuseppe Capochin. Mi sono scritto le sue definizioni perché sono tantissime, diciamo solamente presidente della Fondazione Barbara Capochin, presidente dell'Ordine degli Architetti qui di Padova, e potremmo aggiungerne una lista molto lunga. Diciamo che le suggestioni non mancano in questi giorni e neanche nelle prossime settimane, nei prossimi mesi qui nel Palazzo della Ragione di Padova, perché è allestita una mostra diciamo molto particolare ma molto attuale, sempre naturalmente per quanto riguarda un grande progetto che è quello della Biennale. Sì, buongiorno intanto. Diciamo che questa è una mostra particolare, diversa da quelle che abbiamo fatto nelle passate edizioni dedicate alle opere e progetti di grandi architetti internazionali. L'ultima 2009 era con Zaha Hadid. Quest'anno abbiamo scelto di effettuare una mostra sul tema ritenuto dagli architetti italiani più importante in questo momento, cioè il tema della rigenerazione urbana sostenibile, partendo dal concetto che non possiamo più continuare ad espandere e consumare il territorio, ma dobbiamo praticamente rigenerare quello che già c'è. È stata sicuramente una mostra molto più complessa rispetto alle precedenti, perché attraverso un comitato scientifico molto ampio, del quale faceva parte anche il Presidente nazionale degli architetti, sono state selezionate 19 esperienze internazionali di rigenerazione urbana sostenibile di tutte le parti del mondo, e quindi su queste poi abbiamo costruito appunto questa mostra per mandare dei messaggi chiari
suddividendo il tutto in 3 sezioni: la città intelligente, la città inclusiva e la città sostenibile, e sono i 3 obiettivi praticamente della Comunità Europea per le città del futuro rivolti al 2020. Diciamo che in un momento di crisi, tra l'altro, questa potrebbe essere anche una delle chiavi di lettura per uscire anche da questa crisi, per creare anche nuova occupazione. Certamente sì, noi abbiamo visto, poi analizzando le esperienze internazionali, purtroppo ancora molto limitate in Italia. Ad esempio in Francia, è un paese che abbiamo analizzato a fondo, negli ultimi 6 anni, grazie a una politica governativa su questo tema, in pratica sono stati realizzati negli ultimi 6 anni 490 interventi di rigenerazione urbana sostenibile che hanno coinvolto e spostato dalle loro abitazioni 4 milioni di abitanti, con un investimento di 42 miliardi di euro, e quindi generando un volano all'economia assolutamente importante su questo settore. Una mostra questa molto tecnologica oltre che suggestiva. Sì, qui abbiamo avuto poi l'apporto, diciamo che il progetto dell'allestimento è di architetti importanti come Michele De Lucchi e come Andrea Boschetti, però c'è anche appunto l'apporto tecnologico, come dice lei, dato dai Dot che hanno generato appunto questo sistema multimediale interattivo, dove il visitatore in pratica si sceglie, entrando appunto nelle varie torri di questa città ideale, in pratica quello che vuole vedere di persona di questo. Diciamo, questo però è il punto conclusivo di un lavoro molto ampio, molto interessante per quanto riguarda la Biennale, ma anche della Fondazione da lei presieduta. Vogliamo ricordare quali sono gli obiettivi della Fondazione Barbara Capochin? Sì, gli obiettivi sono quelli di promuovere la cultura della qualità dell'architettura, e specialmente dell'architettura di tipo sostenibile. Questi sono gli obiettivi della Fondazione, nata nel 2003 per ricordare la memoria di mia figlia, e su questo abbiamo lavorato costruendo quindi appunto non soltanto il discorso della mostra, ma un premio internazionale che riteniamo oggi è considerato uno dei più importanti al mondo, certamente il più importante in Italia, e su questo abbiamo lavorato molto. In questa edizione abbiamo aggiunto anche, oltre alla mostra, quindi non è semplicemente una mostra, ma alla mostra abbiamo aggiunto anche 5 conferenze internazionali, la prima già fatta il giorno 28 del mese scorso, il 28 ottobre, le altre praticamente verranno fatte nei mesi di dicembre, gennaio e febbraio, dove appunto i protagonisti della mostra di questi eventi internazionali verranno a Padova per illustrare non solo dal punto di vista architettonico e urbanistico, ma soprattutto anche dal punto di vista socio-economico, come questi interventi negli altri paesi si riescono a fare, e quindi speriamo poi di farli anche in Italia. Purtroppo il tempo è sempre tiranno, però 2 battute ancora sul premio, sull'edizione in corso quest'anno. Sì, siamo molto soddisfatti, abbiamo avuto circa 400 partecipanti di oltre 40 paesi del mondo, e per la prima volta ha vinto un architetto italiano assieme a uno spagnolo, e quello che ci ha fatto molto piacere è che hanno vinto architetti giovani, sia il premio internazionale, un premio dotato di 30.000 euro, e sia poi il premio al dettaglio costruttivo e il premio provinciale e la medaglia d'oro, che sono altri premi che sono dati, sono stati vinti da giovani architetti, e, cosa altrettanto importante, vinta dopo aver vinto dei concorsi di architettura, quindi dimostrando che anche gli architetti italiani hanno partecipato a concorsi di architettura all'estero, hanno vinto i concorsi e realizzato le opere. In Italia facciamo fatica a fare i concorsi, quelle poche volte che si fanno poi difficilmente vengono realizzati, e quindi anche questo è una testimonianza che dobbiamo imparare molto dalle altre esperienze internazionali. Vorrei vivere qui, per sempre qui, e continuare così. Se mi dici di sì, continuiamo così. Seduti in macchina a parlare. E per finire questa puntata di Viaggiando, una chicca, una cosa abbastanza inedita. Pensate, questo è un percorso conosciuto poco anche dai padovani. Pochi istanti fa eravamo all'interno del Palazzo della Ragione per vedere questa bellissima mostra dedicata all'architettura. Adesso ci troviamo sotto il Palazzo della Ragione con Antonella Nanni dell'associazione Arcadia,
per parlare di un sito archeologico visitabile alcuni giorni alla settimana. Dopo magari vi daremo tutte le coordinate, ma cosa possiamo ammirare in questo sito archeologico? Dunque sì, questo è un percorso che è sviluppato proprio sotto le fondamenta del Palazzo della Ragione. Sono degli scavi archeologici che sono stati effettuati negli anni 90, la sovrintendenza ha dato il via a questa ricerca archeologica legata al fatto che in quell'occasione il comune di Padova ha voluto mettere in sicurezza gli impianti di servizi delle botteghe, quindi è stata un'occasione per trovare la storia precedente il palazzo. E quindi cosa si trova? Si trovano tutte le strutture che in occasione della costruzione del Palazzo della Ragione nel 1218 sono state demolite e quindi poi ricoperte di terra per poi fare le fondamenta che appunto sono sviluppate intorno al palazzo e in maniera anche diciamo trasversale al palazzo stesso. Quindi tutte queste strutture che noi abbiamo nel percorso sono precedenti il 1218. In particolare ci sono visibili le fondamenta di 3 case torri, che erano l'edilizia abitativa in assoluto più ricca del periodo, un edificio comunale, quindi un edificio pubblico piuttosto consistente, che probabilmente era l'antico palazzo comunale, l'antico palazzo della Ragione, e poi sviluppando sempre il percorso si ha la possibilità di vedere il cosiddetto cantinone, che è un edificio ancora più in profondità, che probabilmente era un'antica prigione, e adiacente adesso un pozzo, che erano praticamente 2 strutture contemporanee che hanno vissuto insieme. Per ultima, la cosa più interessante a livello proprio archeologico, perché appunto noi siamo archeologi, ci occupiamo delle visite all'interno di questo percorso, una domus romana tra il I e il II secolo d.C., nella quale è possibile vedere una parte di un pavimento musivo, di un mosaico, ma facente parte di una struttura, di un'abitazione molto più vasta, che è stata messa in luce solamente in parte. Quindi è un percorso che va diciamo a ritroso nel tempo fino appunto al periodo romano. Avevamo detto prima, diamo qualche coordinata ai nostri telespettatori, perché come dicevamo anche i padovani non sanno che c'è questo gioiello proprio nel cuore di Padova. Quando si possono venire a visitare quando si può venire a visitare questo sito archeologico? Certo, allora questo sito è visitabile il martedì e il giovedì pomeriggio dalle ore 15 alle 18, ogni ora parte una visita guidata, e il sabato mattina dalle 10 alle 12, anche in questa occasione parte una visita guidata ogni ora, su prenotazione, perché noi dobbiamo avere un gruppo per poter fare la visita guidata, perché all'interno di questa struttura bisogna entrare con un gruppo limitato, guidato da noi archeologi, perché senza un supporto di guida è un po' difficile capire la complessità della storia padovana. In più noi abbiamo la possibilità di far entrare le scolaresche, quindi tutte le mattine su prenotazione, e anche gruppi che eventualmente non possono il martedì, il giovedì il sabato, o il sabato mattina, e quindi eventualmente su richiesta possiamo aprire anche in altri momenti. Quindi bisogna telefonare alla nostra associazione oppure entrare nel sito della nostra associazione, che si chiama appunto Arcadia, e quindi avere la possibilità di prenotare direttamente. Vogliamo ricordare il sito appunto? Certo, il sito è www.arcadia-web.it, oppure il telefono è 049 836 4363. Io naturalmente ti ringrazio per avermi fatto scoprire questo punto, l'abbiamo detto poc'anzi, questo gioiello nel cuore di Padova, e siamo arrivati alle battute finali per questa puntata di Viaggiando e Viaggiando. Voglio ringraziare naturalmente tutte le persone che sono intervenuti, Turismo Padova, Terme Ugane per la collaborazione in questo periodo di permanenza qui a Padova, e Provincia per quanto riguarda sia l'ospitalità ma anche la parte organizzativa. Per quanto ci riguarda voglio ricordarvi la nostra pagina su Facebook, quindi Viaggiando Viaggiando, cercateci, cliccate, chiedete l'amicizia, e così potrete avere una serie di informazioni su tutti quelli che sono i percorsi turistici che noi di settimana in settimana vi proponiamo, quindi anche con delle gallerie fotografiche, con le puntate che si possono trovare oltre su YouTube, adesso anche sulla nostra pagina di Facebook. Inoltre, se volete mettervi in contatto con noi, viaggiando@telechiara.it, questo è il nostro indirizzo di posta elettronica. Con questo è proprio tutto. La settimana prossima puntata speciale sempre dedicata a Padova e provincia, quindi vi do appuntamento fra 7 giorni, stessa ora, stessa rete, e come di consueto viaggiate assieme a noi.